Piove, e se piovesse per sempre, sarebbe questa tua carezza lunga. Che si ferma sul petto, le tempie, eccoci, luccicante sorella, nel cerchio del tempo buono, nell'ora indovinata. Stiamo noi, due sguardi. Versati in un corpo. Uno stare senza timora, che ci fa intangibili. Sottili come un sentiero di matita. Da me a te. Né dopo, né dove. Amore nello scorrere. Quando mi dici guardami bene, guarda. L'albero è capovolto. La radice è nell'aria. Grazie. Grazie. Grazie.